Vedi però sotto i piedi del duccio gli ho messo la stella rossa C'è anche un simbolo comunista però gliel'ho messo sotto i piedi Io non sono antifascista per esempio, io non sono antifascista Hai mai pensato di toglierselo, di mettersi in qualcosa? Assolutamente, quel numero io lo porto con grande onore perché è la vergogna di chi l'ha fatto